È un minorenne sardo l'autore del brutale tentativo di rapina compiuto il 22 dicembre scorso a Cagliari, in via Sicilia, nel rione della Marina, nei confronti di un pensionato settantenne. Per l'aggressione, ieri gli agenti della squadra mobile della questura di Cagliari avevano arrestato un 19enne algerino, Fateh Messadi, pregiudicato e già autore in concorso di un'altra rapina consumata il 30 novembre scorso in via Newton a Cagliari. Il presunto autore del tentativo di rapina era stato riconosciuto dalla vittima, ma stamattina c'è stata una svolta clamorosa nelle indagini grazie all'intervento di un cittadino che, vedendo in TV le immagini del filmato del sistema di videosorveglianza che ritraeva le drammatiche fasi dell'aggressione al pensionato, ha notato una forte somiglianza con un minorenne sardo. Gli agenti della squadra mobile hanno approfondito l'informazione e compiuto i dovuti riscontri, identificando il giovane che, alla presenza dell'avvocato, ha ammesso le proprie responsabilità in merito al tentativo di rapina. Per eludere eventuali tentativi di riconoscimento, il minorenne, dopo la fallita rapina, si era tinto i capelli di biondo. Dopo le comunicazioni fatte dalla Polizia di Stato alla Procura della Repubblica di Cagliari, il magistrato ha emesso un decreto di immediata scarcerazione nei confronti del cittadino algerino. Il giovane sardo invece è stato deferito in stato di libertà alla Procura della Repubblica presso il Tribunale dei minori.